complimenti hai cliccato sulla mia paletta e adesso ti leggerò una bellissima favola intitolata l'erede capirazzugo o capirazzugo come vuoi te complimenti ancora se vuoi andare avanti clicca qui se vuoi smettere clicca qui c'era una volta un barista si chiamava caipirosco ed era leader nel settore delle bare esatto bambini costruiva sarcofaghi e bare da cui barista nei dintorni di uretra in eritrea insomma un gioviale amabile e ferato figuro e si divideva tra la bottega di famiglia la caipirosco feretri e i suoi parenti stretti tra cui la devota moglie caipirogna e i 39 figli caipirome caipirinchia caipiragno caipinestra caipa caipiracchio caipirazzo caipirullo caipirulla caipinolo caipirumolo bice caipiruspa caipirillo caipiregolo caipiraglia caipirossio caipirostro caipirig caipilallo caipilego caipipo caipilota caipelangue caipilifo se vuoi andare avanti clicca qui se vuoi smettere clicca qui caipellagra caipellame caipolenta caipirostafo caipediatra caipiollurru capecelatro caipiorrea e caipiliforme per dovere di cronaca diciamo che il figlio caipirazzugola era conosciuto dagli amici semplicemente come caipirazzugo ed è lui il protagonista della nostra storia suo padre il barista caipirosco stava diventando vecchio e lo avrebbe voluto alle redini dell'azienda di cronaca